Va come corrono da zio Seve, guarda come corrono da zio Seve Un applauso al 73 Bravo Zappini, dagli un bigliettino a queste belle ragazze Daglielo te, mica io, io sono troppo giovane Bravo, complimenti Grazie a voi, una bella organizzazione Ciao Anche quando ero sotto il tavolo, non è che ero lì per caso, giustamente